Favara sotto i riflettori della bellezza. Per la prima volta in Sicilia, Katia Bucchicchio, Miss Italia 2025, conquista tutti con fascino, sorriso e disponibilità. La prima reginetta dalla Basilicata a vincere il titolo nazionale ha scelto di incontrare i suoi fan in una gioielleria del centro, posando per selfie e condividendo momenti di allegria. Tra sorrisi e applausi, Katia ha indossato con orgoglio la corona e la fascia di Miss Italia 2025, simbolo di un sogno realizzato. Favara ha avuto l'onore di accogliere una reginetta che conquista non solo per la bellezza, ma soprattutto per il cuore. Allora, è la mia primissima volta in Sicilia, quindi ero contentissima di venire ed è una terra meravigliosa. Anche questa gioielleria alle mie spalle, Crescenzo, è davvero una gioielleria meravigliosa, quindi spero di tornare presto. Sicuramente tornerò, ci vediamo sicuramente quest'estate alle selezioni di Miss Italia Sicilia, quindi invito anche le ragazze siciliane ad iscriversi al concorso di Miss Italia perché ci vedremo ed è una terra meravigliosa, è come se mi sentissi a casa, anche l'accoglienza è stata davvero perfetta. Sicuramente continuerò i miei studi, quelli rimangono la mia priorità. Sono iscritta alla facoltà di odontoiatria e protesi dentaria a Roma, La Sapienza, e quello rimane il mio obiettivo nella vita. Spero di laurearmi e magari aprirmi uno studio dentistico. Ovviamente però questa fascia ho mescolato un po' tutte le carte e spero di poter cogliere il meglio da questa vittoria. So che Miss Italia apre tante porte e spero di poter cogliere davvero il meglio da questa esperienza. Spero in futuro di lavorare nel mondo televisivo, anche grazie a Miss Italia ho capito che è un mondo che sento particolarmente mio, quindi lavorerò anche per questo, studierò recitazione, farò corsi di dizione soprattutto e spero che tutto vada sempre per il meglio. Il mio obiettivo nella vita è quello di realizzarmi e il titolo di Miss Italia è arrivato a 18 anni, è sicuramente un motivo per sentirmi realizzata, quindi sono molto contenta e orgogliosa.